Mario un cammino insieme ognuno con la propria vita ma sempre uniti sono emozionata non triste perché l'amore accoglie Mario tra le sue braccia come l'ha sempre accompagnato nelle scelte della sua vita Mario Mario con il suo sorriso con la sua generosità con la sua sincera semplicità con la sua sottile ironia Mario con il suo volto da bimbo e la maturità di uomo vero e coraggioso non so come mi sentirò come ci sentiremo so che saremo uniti in questo profondo dolore caro amico prega per tutti noi nella consapevolezza che il nostro non è un addio è un arrivederci per la sua sottile ironia per la sua sottile ironia per la sua sottile ironia